Operata nella notte, resta gravissima la piccola di 18 mesi travolta dal tosaerba del papà nel giardino di casa Ramon di Loria. La procura ha aperto un'inchiesta, il mezzo sotto sequestro. Una comunità intera vicina alla famiglia, tutti sconvolti per il dramma assurdo. L'appello del sindaco Alberto Battistella contro l'odio social: non giudicate questi genitori. Dopo aver truffato la madre anziana, cercano di farlo anche con la figlia. Alla fine il raggiro costa alle vittime 35.000 euro in gioielli. Nuove frontiere per la truffa del finto carabiniere. Annullate tutte le collaborazioni, colpo di scena l'annuncio del sovrintendente Colabianchi sancisce il divorzio dopo l'ultima bufera sulla direttrice d'orchestra che aveva parlato di nepotismo tra gli orchestrali. Caso migranti sgomerati dal Parc dal Negro, martedì scadono i 7 giorni offerti dagli imprenditori in albergo, si lavora a un'altra soluzione, l'alternativa è nuovamente la strada. 25 aprile, nelle celebrazioni di ieri a Vittorio Veneto, anche il vescovo Monsignor Battocchio ha cantato Bella ciao, lo faccio da quando sono piccolo, dice, vorrei che non fosse divisiva, troppa retorica da tutte le parti. A Conegliano la stele dedicata a Luigi Spellanzone, un momento alpino dopo una settimana difficilissima per il corpo travolto dalle polemiche sul cappello ai volontari delle Olimpiadi. La riflessione: è necessario aprirci. Il 26 aprile 1986 il disastro che sconvolse il mondo e l'incubo della nube radioattiva come uno spettro anche in Italia. Nel Veneto per oltre un anno i timori e le preoccupazioni raccontate nell'archivio di Antenna 3. In Piazza dei Signori la festa del Treviso Calcio, in queste ore con i tifosi la città dopo la conquista della promozione in Serie C dei biancocelesti. Telespettatori di Antenna 3, buonasera, ben ritrovati. Il telegiornale di Treviso riparte dalla cronaca, riparte dal dramma di Loria. Resta ricoverata in gravissime condizioni, ancora in pericolo di vita all'ospedale di Padova, la bimba di 18 mesi travolta dal trattorino tosaerbe guidato dal papà nel giardino di casa ieri pomeriggio a Loria. Il mezzo posto sotto sequestro, si indaga per lesioni colpose. Non giudicate questi due giovani genitori, dice il sindaco, e la comunità si è stretta in queste ore in preghiera. È una cosa, c'è neanche da pensarci, perché... Voi adesso state tutti pregando, facendo il tifo per questa bambina? Beh, certo, anche questa mattina sono appena tornata dalla messa e ho pregato per lei. Il prete l'ha ricordato, certo. Le pregheremo anche adesso, sicuro. È una comunità sconvolta quella di Loria, che prega e si interroga su un incidente tanto terribile quanto assurdo, quello che ha ridotto in fin di vita una bimba di appena 18 mesi, mentre la piccola nella notte è stata sottoposta a un delicato intervento chirurgico all'ospedale di Padova, dove resta ricoverata in condizioni gravissime in terapia intensiva pediatrica. Il trattorino guidato dal padre che l'ha travolta è stato posto sotto sequestro. C'è un telo di nylon a coprirlo, tutto intorno un silenzio fatto di shock e attesa. Di fatto un dramma familiare sul quale sono chiamati a fare piena luce i carabinieri, che già hanno sentito informalmente i genitori, 31 anni il papà, 29 la mamma. Entrambi si trovavano in giardino. Con loro pare ci fossero nelle vicinanze anche altri parenti. Seppure nessuno risulti formalmente indagato, sotto la lente c'è già, e non potrebbe essere diversamente, la catena delle singole responsabilità. Si indaga con tutto il tatto e le cautele del caso per lesioni colpose. Sembra che la donna stesse giocando con la figlioletta quando il mezzo in retromarcia l'ha investita. È stato tutto un attimo, la frase detta a chi ha avuto modo di parlarle. Chi gli sta attorno dice che stanno attraversando momenti ovviamente drammatici, ovviamente hanno speranza che si risolva tutto per il meglio. Ovviamente si sentono un po' responsabili, però non saprei come dare nessuna colpa, perché sono fatalità tragiche che, per quanto tu possa stare attento a tutto, se sei sfortunato succedono, ma è proprio per questo che dobbiamo stare loro vicini ed infondergli il coraggio. L'abbraccio è collettivo, così come è diretto il messaggio a chi sta giudicando questi due giovani genitori con troppa facilità, soprattutto sui social. L'appello ai leoni da tastiera non solo è quello di non giudicare. Ma assolutamente no, cioè, io conosco personalmente la famiglia, i genitori, sono genitori, dire per bene è dire poco. Intanto si guarda all'ospedale di Padova e a ogni singolo flebile segnale. Abbiamo pregato perché si risolva tutto per il meglio, perché abbiamo bisogno anche di questi piccoli, chiamiamoli miracoli, per chi almeno ci crede. La cronaca ancora con la truffa del finto carabiniere e dei finti carabinieri, che diventa sempre più incredibile e articolata. Guardate e sentite cosa è successo a un'anziana e a sua figlia a Ponzano Veneto.
Qui mia mamma ha messo tutto l'oro, quando io sono arrivata ho trovato tutte le confezioni dove lei li teneva aperte, vuote, e le faccio: mamma, ma cosa stai facendo? E lei mi ha detto: gliel'ho dato tutto quanto, ma ti hanno già liberata, hanno già cambiato tutto quanto. È questa la domanda che Antonella D'Incasi sente rivolgere dalla madre 84enne una volta rientrata a casa in via dei Fanti a Ponzano dopo un giro in bicicletta durato poco più di un'ora e mezza, un lasso di tempo che consente ai truffatori di colpire in modo chirurgico nel mirino proprio l'anziana. Aveva ricevuto una chiamata verso mezzogiorno sul telefono fisso, il quale gli dicevano che io avevo fatto un incidente, che avevo investito una ragazzetta di nome Daniela e che ero al comando dei carabinieri. Sta ragazzetta qui era messa male e che dovevo dargli dei 12.700 euro per liberarmi dalla caserma di carabinieri. Né più né meno di un riscatto per quella che è l'ormai arcinota truffa del finto carabiniere, con le sue 1000 declinazioni. In questo caso i truffatori conoscono il nome della figlia, Antonella appunto, sanno che in quel momento si trova fuori casa, l'84enne cerca di ribattere. E mia mamma gli dice che lei non ha soldi in casa, che non ha niente, che chiamava mia sorella o il mio fidanzato, e loro gli dicono: no, la sua figlia Monica e il fidanzato sono già in ospedale, perché la ragazzetta non è presa bene. E però l'Antonella mi ha detto che in casa avete dell'oro, e mi fa un orologio di suo papà di valore, e le ho detto che sì, che me lo dia, che poi noi questo qui lo cambiamo in soldi. Alla fine l'anziana si convince, prende dalla cassaforte i gioielli di famiglia, li posiziona sulla credenza dell'ingresso in attesa di un sedicente incaricato che arriverà di lì a poco. Si tratta di un giovane silenzioso che compila con la donna una sorta di ricevuta, poi se ne va. A terra nel parcheggio perde addirittura un anello. È qui che rientra a casa Antonella, ma è a questo punto che succede l'incredibile. I truffatori richiamano e fingono un altro scenario, sempre spacciandosi per carabinieri. Dicono che la refurtiva è stata ritrovata in un fosso lungo via Montello a Spresiano, che serve andare a riconoscerla subito. Via Montello è una strada lunga che da Spresiano va ad Arcade. Questo qui, mentre eravamo in macchina, ci richiamano altre po' di volte, che anche il mio compagno, il mio vicino rispondono al telefono, cioè ci credevamo a questo, poi abbiamo realizzato che eravamo truffati sulla truffa. Le chiamate sono continue finché la famiglia D'Inca non arriva davanti la caserma dei carabinieri di Spresiano e scopre il maxi raggiro. Forse l'intento era quello di svuotare la casa di persone e procedere con un ulteriore furto, o forse isolare madre e figlia per rapinarle in un luogo isolato. Rabbia, tanta rabbia che dici: ma come ho fatto a caderci che su tutto questo? Difficile capacitarsi. La denuncia è stata presentata ai carabinieri veri in caserma paese. Il bottino oscilla tra i 30 e i 35.000 euro. Abbiamo vigilanza che passa perché ce l'abbiamo, allarme, abbiamo un po' tutto quante le sicurezze che possiamo avere, spranghe, tutto quanto, però qui non è servito a niente, perché comunque con una telefonata ci hanno messo veramente a terra. Purtroppo le raccontiamo tante volte di queste situazioni e l'appello è sempre uno, fondamentale: nessun appartenente alle forze dell'ordine vi chiederà dei soldi, questo è sempre bene ricordarlo, quindi se ricevete questo tipo di chiamate è sicuramente una truffa. Con le immagini dei Vigili del Fuoco andiamo invece a vedere l'intervento dei Vigili del Fuoco nel pomeriggio, eccolo qua. Le immagini dell'importante intervento dei Vigili del Fuoco di Vittorio Veneto, di Conegliano e anche i volontari di Gaiarine per spegnere un incendio che ha devastato una legnaia Formeniga di Vittorio Veneto, un rogo che ha coinvolto anche un'auto che si trovava in un'auto rimessa. Fortunatamente non ci sono feriti, ma è servito, come vedete, un importante intervento, l'autobotte, per avere ragione delle fiamme, per evitare che poi il rogo si propagasse. I vigili del fuoco ce l'hanno fatta, adesso sono al lavoro anche per capire le cause di questo rogo. Non si esclude nemmeno una causa dolosa per questo incendio che ha devastato la legnaia e anche l'auto che vedete nelle immagini dell'intervento dei Vigili del Fuoco. Lasciamo per un attimo Treviso e la cronaca, ci torniamo fra pochissimo. Non possiamo non andare a Venezia, aprire una pagina su Venezia.
con il nostro Lorenzo Maier, perché in queste ore la notizia che fa il giro d'Italia e non solo è quella clamorosa della decisione del sovrintendente della Fenice, della Fondazione Fenice Nicola Colabianchi, di interrompere qualsiasi collaborazione con Beatrice Venezzi, e quindi di fatto la Fenice che licenzia Beatrice Venezzi. Il casus belli, quelle frasi riportate in un giornale in Sud America nella quale Venezia era tornata a parlare dei contrasti con l'orchestra, parlando di ruoli all'interno dell'orchestra della Fenice che passano di padre in figlio, insomma accusando l'orchestra di nepotismo, frasi che non erano piaciute già ieri al sovrintendente Colabianchi, che aveva stigmatizzato queste frasi non dicendosi d'accordo e anzi sottolineando la qualità dell'orchestra della Fenice. E quindi nell'aria c'era qualcosa, ma è davvero un colpo di scena quello che poi è arrivato con la nota di Colabianchi, e c'è una marea di reazioni. Allora sentiamo che si dice a Venezia con il nostro Lorenzo Maier. Buonasera Lorenzo. Buonasera Nicola, per i nostri telespettatori. Sì, è stato un pomeriggio molto movimentato, a sorpresa a Venezia perché la giornata era una giornata di sole tranquilla, nulla lasciava presagire quella che poi è stata una vera e propria tempesta. Come giustamente ricordavi, hanno fatto certamente rumore le dichiarazioni rese in Sud America di Beatrice Venezzi, della maestra direttrice in pectore, nuova direttrice musicale della Fenice. Avevano fatto rumore su questa orchestra che, a dire della Venezzi, i cui ruoli passano di padre in figlio, accusando tra virgolette di una sorta di nepotismo, ma sembrava che questa potesse essere non la prima e non l'ultima di una serie di esternazioni che stanno animando il dibattito, diciamo, da quando è stata annunciata la nomina. Ricordiamo le proteste, la posizione dell'orchestra, l'orchestra che si è esibita con una grande manifestazione in Campo Sant'Angelo, quindi sembravano dichiarazioni, non dico normali perché questa vicenda non è normale, quindi ha sempre fatto molto scalpore, ma che non producessero poi effetti concreti che invece sono arrivati con una nota del sovrintendente Nicola Colabianchi all'ANSA. Abbiamo poi ho contattato personalmente Colabianchi, che ha confermato integralmente quello che già era stato riportato nel comunicato, ovvero che la Fondazione della Fenice sospende ogni tipo di collaborazione in essere con Beatrice Venezzi, ovviamente quindi revocando in primis il suo ruolo di direttrice musicale che avrebbe dovuto assumere da ottobre. E a stretto giro di posta, diciamo così, è arrivato anche un comunicato del ministro dei beni culturali Alessandro Giuri, che probabilmente in queste settimane, quando parla di Venezia, ha forse un po' gli incubi perché ha da pregare cose molto spinose. Giuri, che ha ribadito piena fiducia nel sovrintendente nelle sue azioni, quindi blindando questa scelta e facendo diciamo partire una serie anche di ragionamenti che animeranno sicuramente la giornata di domani e probabilmente anche oltre il dibattito dei prossimi giorni, delle prossime settimane, perché la Fenice si trova ora senza una direttrice musicale che avrebbe dovuto entrare in carica da ottobre, quindi anche tra pochi mesi. Ecco, c'era già un calendario di avvicinamento delle date che scandivano questo percorso, e trovarsi adesso a pochi mesi un ruolo così importante per un teatro prestigioso e tra i più conosciuti del mondo è sicuramente una cosa di non facile gestione. L'orchestra e tutti coloro che si sono affiancati all'orchestra in questa protesta chiaramente hanno applaudito alla scelta, una marea di reazioni, come giustamente ricordavi. Si è parlato che questo da parte della CGIL per esempio è un passo importante, ma non è sufficiente, probabilmente avendo nel mirino anche Colabianchi o comunque
chiedendo una svolta ancora più radicale. Sta di fatto che la collaborazione tra Beatrice Venezzi e la Fenice è finita ancora prima di cominciare per delle dichiarazioni rilasciate dall'altra parte del mondo, e una situazione davvero clamorosa. Bene, grazie Lorenzo, ovviamente poi ne torneremo a parlare anche nei prossimi giorni, nelle prossime ore, a partire da domani ovviamente. Dicevi bene tu, la CGIL si è già espressa dicendo bene questa decisione. La SLC CGIL del Veneto, guidata da Nicola Atalmi, dice, come giustamente diceva il nostro Lorenzo Maier, fa un passo in più, dice: apprendiamo con soddisfazione che è successo quello che noi avevamo sempre chiesto. Beatrice Venezzi era ed è evidentemente inadatta a svolgere il ruolo di direttore musicale della Fenice, ma non finisce qui, c'è la responsabilità di chi l'ha scelta sbagliando nel merito e nel metodo, dal sovrintendente Colabianchi, che deve assumersi le sue responsabilità. Lo dice Nicola Atalmi, quindi di fatto chiedendo di fare un passo indietro anche a Colabianchi che invece ha la fiducia del ministro Giuli. Ci sono tante anche reazioni politiche, ovviamente nel centro-sinistra si dice bene che sia finita questa vicenda, ma è tardi, bisognava accorgersi prima di questa situazione. Sono mesi davvero di polemiche iniziate addirittura alla fine dello scorso anno. Come sapete poi la ratifica della nomina era arrivata a marzo di quest'anno, ma già dalla fine dell'anno scorso c'era il nome di Beatrice Venezzi ufficioso e quasi ufficiale alla guida, e già erano iniziate da tempo le polemiche, le proteste, ed è un caso che si chiude di fatto oggi, dopo mesi di polemiche. Sempre a Venezia con la cronaca, perché c'è stata una tragedia questa mattina di fronte ai turisti, i tanti turisti di Venezia, con un cinquantenne, un senza tetto cinquantenne che è caduto probabilmente per un malore, non si sa se per un incidente, un senza fissa dimora caduto sul Canal Grande, proprio sulla riva del piazzale della stazione ferroviaria di Santa Lucia, quindi proprio in pieno centro, all'arrivo proprio dei turisti. Il corpo è stato recuperato dalla polizia e dalla polizia locale, e purtroppo non c'è stato nulla da fare per l'uomo che è morto annegato, ed era un senzatetto che tanti veneziani ricordano di aver visto altre volte aggirarsi per la stazione, spesso sedersi proprio davanti alla riva ad osservare le acque del Canal Grande, e poi il dramma, l'uomo che cade in acqua e poi il corpo che viene ritrovato e riportato a riva senza vita di fronte ai turisti scioccati da questa scena. A proposito di senza tetto, rischiano di ritrovarsi di nuovo senza un tetto i migranti sgomberati dal Parc dal Negro. E adesso ritorniamo a Treviso, perché martedì scadono i 7 giorni offerti dagli imprenditori, lo ricorderete, nella struttura ricettiva, e si lavora alacremente in queste ore a un'altra soluzione, altrimenti l'alternativa è nuovamente la strada e nuove proteste. Se sistema va bene, se no torniamo di nuovo lì. In parcheggio? No, parcheggio. In panti della prefettura. Il tempo ormai è quasi scaduto per Ali e per gli altri, e il loro immediato futuro resta nel limbo. Martedì, l'ultimo giorno per poter usufruire del vitto e alloggio nell'hotel che l'imprenditore ha donato loro per strapparli dalle notti all'aperto, quei giacigli vicino al municipio di Treviso che hanno fatto scattare proteste e dibattito, ma anche un odio social che ha amareggiato lo stesso imprenditore, tanto da far sfumare la eventualità di una proroga dell'offerta. Dunque, gli 11 migranti, nel frattempo diventati 8, tra di loro non hanno accettato poi la soluzione in hotel, sembrano destinati a tornare in strada, a meno che da qui a martedì non vengano trovate altre soluzioni. In queste ore sono costanti i contatti tra gli appartenenti a Partecipare il Presente, il forum che vede collaborare insieme mondo del volontariato, categorie economiche e diocesi, e che nei giorni scorsi ha ufficializzato una lettera formale di impegno per creare un tavolo che possa favorire ogni forma di integrazione per un miglioramento delle condizioni di vita dei migranti. Un appello nei confronti del quale Casugana non è rimasta insensibile. Ore cruciali dunque per evitare di nuovo la strada, ciò che spera anche Ali. Pakistano, arrivato in Italia nel 2016, in questi giorni assieme agli altri ha lavorato agli orti sociali gestiti dall'associazione Veneti Schiacciati dalla Crisi, accolti da Mirella Tuzzato, che martedì scorso si era fatta tramite dell'imprenditore benefattore e che per 4 di loro ha trovato un lavoro.
La storia da lì è quella di un giovane papà da 10 anni in balia di documenti che non ci sono e di occupazioni sempre in bilico. Prima ho lavorato, primi 2 anni come campi, poi ho lavorato in discoteca e poi un po' di fabbriche. Ultimo lavoro che ho lasciato, mi ha licenziato titolare, che ho da muratore, che lavoravo da quasi 3 anni con lui. Perché adesso non ne ho possibilità, che non ne ho permesso. Per quel motivo sono venuto in strada. Per qualche tempo è riuscito a trovare dove vivere in affitto dividendolo con alcuni connazionali, ma senza un permesso di soggiorno è impossibile anche soltanto questo. Troppo difficile, passati 10 anni, ho figlio cittadino italiano, fatto giungimento 2023, fino adesso aspettavo ogni domani, dopodomani, un mese, un anno, per loro non cambia niente se io vado in strada. Una strada dove vivere e passare le notti non è soltanto difficile. È rischioso, non è una vita, come sei sottoterra già, perché quando chiudi gli occhi passano gli ubriachi, tutto quanto. Non è sicuro dormire fuori e non è sicuro che una persona vuole vivere così. Siamo venuti per migliorare, ormai siamo già rovinati. Come 10 anni io ho perso, non ne ho casa, non ne ho documenti ancora. Cambiamo decisamente argomento, anticipiamo la pagina sportiva perché andiamo subito da Cristian Arboit ed Edoardo Paris. Siamo in centro a Treviso e c'è la festa per il Treviso Calcio in Serie C. Buonasera, eccoti Cristian. Buonasera a te Nicola e a tutti i telespettatori di Antenna 3, anche da parte di Edoardo Paris che sta curando la parte tecnica. Ci troviamo sul palco dove fino a pochi minuti fa si scandivano gli slogan del Treviso Calcio, si cantava l'inno, insomma si festeggiava la squadra promossa in Serie C. Era stata annunciata questa festa e festa è. Sindaco Mario Conte, che serata è questa per Treviso? Una serata speciale, attesa da 13 anni. Fatemi ringraziare l'amico presidente Alessandro Botter perché è stato l'artefice di tutto questo e voglio fare anche una dedica speciale a un tifoso speciale. Giancarlo Gentilini sarebbe stato sul palco qui con noi, però ci guarda dall'alto e forse è merito anche un po' suo di questo. Ringrazio la squadra, ringrazio i tifosi, ringrazio la società, tutti coloro che ogni giorno lavorano per questo progetto sportivo che oggi ci porta qui in piazza a festeggiare e a cominciare a pensare a nuovi altri importanti obiettivi dalla Serie C però, quindi siamo tornati nel calcio che conta, ripeto, lo abbiamo aspettato 13 anni, adesso ci godiamo questo grande traguardo, però per noi non è un traguardo ma è un nuovo punto di partenza, però grazie davvero di cuore ad Alessandro e alla moglie Orietta perché hanno fatto qualcosa di davvero straordinario. Noi come amministrazione cerchiamo di essere al loro fianco, però il merito è tutto loro. Alessandro Botter, il merito è tutto vostro e voi state anche studiando degli investimenti per il tennis. Sì, allora stiamo studiando, il merito è tutto nostro, il merito è delle 110 persone che quotidianamente lavorano per il Treviso Calcio e stiamo, sì, per quanto riguarda gli investimenti per il tennis, assieme all'amministrazione comunale ci prenderemo carico una parte noi dei lavori da fare per permetterci di giocare al tennis in Serie C, quindi inizieremo immediatamente alla fine dell'ultima partita, non abbiamo ancora idea di quando possa essere, sicuramente nel mese di maggio perché adesso affronteremo la pool scudetto e quindi non sappiamo proprio bene i termini ancora e quindi vedremo. Siete pronti a partire, Lanciano? Sì, siamo poi pronti a partire immediatamente con i lavori, speriamo di concluderli entro luglio e quindi da poter essere già pronti per la Coppa in agosto a giocarla direttamente a Treviso. Il Comune farà la sua parte in questa partita? Vabbè, il Presidente non va assolutamente lasciato solo. Però ci tengo a sottolineare che l'amministrazione comunale è vicina a tutti i progetti sportivi che portano dei risultati concreti e non penso soltanto alle prime squadre, penso anche ai settori giovanili, che quella è la grande vittoria per l'amministrazione comunale. Però abbiamo ottenuto questo risultato importante, non vogliamo ovviamente scaricare tutte le responsabilità e i costi sulla società, quindi noi faremo la nostra parte per farci trovare pronti perché il tennis
è la casa del Treviso Calcio, è la casa del calcio trevigiano e quindi insomma il campionato di Serie C ci piacerebbe iniziarlo fin da subito nel nostro stadio. Non sono parole di circostanza queste del sindaco, è un impegno preciso. No, un impegno preciso, con il sindaco ci siamo parlati diverse volte e il sindaco ha sempre mantenuto la parola e anche questa volta sono certo che lo farà. Voleva aggiungere il sindaco? Sì, no, quando avevano 16-17 punti di vantaggio col presidente avevamo già cominciato a lavorare, per questo vi dico che siamo pronti ad intervenire fin da subito nel momento in cui il campionato sarà definitivamente finito, perché poi dovremo fare dei lavori anche abbastanza impegnativi, però insomma l'obiettivo è regalare a questa città, a questi tifosi, a questa società uno stadio che sia all'altezza della nuova categoria. L'ultima parola ovviamente a mister Edoardo Gorini, perché ci sono gli investimenti doverosi per una squadra che milita in Serie C e poi ci sono le gesta atletiche, ci sono le gesta sportive. Per la cronaca oggi il match con l'Este non è andato benissimo, però è stata una sconfitta dolce, la possiamo chiamare così, mister, e poi appunto qual è il morale dei suoi calciatori, dei suoi uomini? Ma oddio, le sconfitte non sono mai belle, quindi anche se abbiamo vinto con tanto anticipo, perdere fa sempre male, quindi però io credo che sia stato importante godersi questa giornata. È stata una giornata molto bella insieme a tutti i nostri tifosi, insieme alla dirigenza, insieme a tutti quelli che hanno contribuito a questo grande risultato, perché insomma vincere è già difficile, farlo con un mese di anticipo non è da tutti, insomma, quindi io credo che quando è il momento sia giusto godersela, sia giusto festeggiare e poi pensare a quello che verrà. Adesso c'è la pool scudetto. Sicuramente, noi ci teniamo a far bene, a cercare di vincere lo scudetto perché è giusto così. Abbiamo fatto un'annata straordinaria, anche se queste ultime partite purtroppo qualcosa a livello mentale abbiamo concesso. Però dobbiamo essere bravi a cercare di rimetterci in carreggiata e provare a vincere il scudetto. Noi ci proveremo, faremo il possibile perché credo che sia il giusto coronamento a un'annata straordinaria. Si resta quindi concentrati. Grazie mister Gorini, grazie sindaco Conte, grazie presidente Botter da Piazza dei Signori, Piazza Indipendenza, dal cuore di Treviso, una Treviso che si è vestita di bianco celeste. Nicola con Edoardo Paris, ti restituisco la linea. Grazie a Cristian Alboit ed Edoardo Paris, e poi domani vi racconteremo ovviamente tutta la serata di festeggiamenti in Piazza dei Signori, in Piazza Indipendenza, nel cuore di Treviso. Andiamo velocemente in pubblicità, poi di nuovo in diretta. Ripartiamo in diretta con il telegiornale di Treviso. Dal 25 aprile, tra celebrazioni, polemiche e riflessioni, nella giornata di ieri a Vittorio Veneto non è passato inosservato il vescovo Monsignor Riccardo Batocchio, che ha cantato in piazza durante le celebrazioni ufficiali la canzone Bella Ciao. Non è una canzone divisiva, dice, celebra i valori della nostra Repubblica. Dobbiamo restare aperti al mondo e all'Europa. Sentiamo il suo messaggio. Vorrei che questi segni non fossero divisivi, si ricorda un'esperienza, si ricordano persone che hanno dato la vita per un valore preziosissimo, decisivo, fondamentale. Non farei grandi letture ideologiche rispetto a un'azione che in quel contesto mi sembrava essere molto semplice, cosa che ho sempre fatto fin da piccolo, fin da ragazzo. Si cantavano questi canti per ricordare appunto un momento fondante della nostra vita nel nostro paese, della vita democratica della Repubblica Italiana. Quindi, Bella Ciao di per sé, quindi non è una canzone divisiva. Non dovrebbe essere, poi è chiaro che possiamo interpretare i gesti e le parole in tanti modi, ma cerchiamo di andare al di là delle contrapposizioni, vedere che ci sono intenzioni di superamento. Non facciamo troppa retorica anche da una parte o dall'altra su queste attenzioni. Qui la politica partitica non c'entra. In questo momento, in quel momento no, in quel 25, ma la dicono tutti, l'ha detto il Presidente Mattarella in maniera molto chiara, sono momenti in cui ricordiamo
valori fondanti della nostra Repubblica, del nostro Paese, della democrazia e l'impegno a riprenderli costantemente in situazioni nuove, in tempi nuovi, con uno sguardo aperto all'Europa e al mondo. Da Vittorio Veneto a Conegliano, stamattina lo scoprimento della stele dedicata a Luigi Spellanzone, un momento alpino dopo una settimana difficilissima per il corpo, travolto, come sappiamo, dalle polemiche sul cappello consegnato ai volontari delle Olimpiadi. Un appello alla riflessione è arrivato questa mattina dal presidente ANA di Conegliano, che dice: è necessario aprirci, le iscrizioni sono in calo. Sentiamolo. Posso capire chi porta il cappello da tanto tempo in testa che la cosa non sia andata giù. Non voglia essere però uno sgarbo a nessuno per me. Ripeto, bisogna stare molto tranquilli e col tempo bisogna capire, anche perché da che mondo è mondo i cambiamenti ci sono sempre stati e può essere un cambiamento anche questo qua. Soppesa le parole il presidente della sezione ANA di Conegliano, Francesco Botteon, dopo giorni difficilissimi per le penne nere, travolte dalle polemiche, soprattutto interne, sul conferimento del cappello d'alpino a 180 dei volontari della difesa che hanno prestato servizio durante le Olimpiadi. Una decisione dell'esercito e non dell'ANA, è stato detto e ribadito, ma il dibattito sulla presunta svendita di un simbolo è aperto, a tratti feroce. In ballo però non c'è soltanto la storia di un corpo, ci sono presente e soprattutto futuro. Servirà sicuramente ad aprire la nostra associazione, perché la nostra associazione, come ben sappiamo, i numeri non cresceranno, allora bisogna cercare di avere altre vie per poter in futuro vedere come impostare la nostra associazione. Quindi su questo serve un ragionamento profondo. Sì, serve un ragionamento profondo, per quello che ho detto bisogna stare tranquilli, pacati e ragionarci sopra. Inevitabile un pensiero al presidente nazionale ANA Sebastiano Favero, ricoverato per un malore cardiaco e operato, qualcuno sostiene proprio per lo stress causato da tanto clamore. Botteon lo ha sentito, il messaggio è diretto. Sebastiano, Presidente, mi raccomando, so che la cosa sta passando, vogliamo subito il prima possibile in campo perché abbiamo bisogno di te. Lui mi ha ringraziato, mi ha detto che con qualche giorno di riposo ritorna in pista. In vista del resto c'è la Dunata di Genova e tutta una serie di iniziative come quella che nella città del Cima ha visto lo scoprimento di una stele dedicata a Luigi Spellanzone, sottufficiale coneglianese morto nel 1938 in Africa orientale, la cerimonia nel parco antistante l'ospedale con la stessa ULSS 2 che ha autorizzato l'installazione. Nonostante le profonde ferite, Spellanzone non si arrese e continuò a guidare i suoi commilitoni, spesso salvandone la vita, un figlio della sua epoca che può insegnare qualcosa anche oggi. È stato un giovane che è andato a fare è stato inviato a una guerra che nessuno al giorno d'oggi vorrebbe. È un giovane con tante aspettative che purtroppo poteva fare tanto e invece ha lasciato il mondo in poco tempo. Alla cerimonia, voluta in particolare dagli alpini di Parè, anche il vescovo di Vittorio Veneto e il sindaco Fabio Chies. Rappresenta l'ennesimo simbolo della città alpina per eccellenza. Ci tenevamo a ricordare Luigi Spellanzone sul viale che porta il suo nome, per cui oggi abbiamo riempito una lacuna che secondo noi c'era a Conegliano e ripeto, l'ennesimo tassello di un'alpinità che si rinnova giorno dopo giorno. In molti intravedono per lui un futuro, un ritorno, sarebbe un ritorno, ma un futuro politico alle amministrative 2028. Si è parlato spesso dell'ex direttore dell'ULSS 2 Marca Trevigiana Francesco Benazzi come un jolly per il centrodestra a Treviso nel 2028. Lui continua a schermirsi, continua a dire che pensa un po' a riposarsi, anche se in realtà l'ex direttore a breve riprenderà l'attività però nel settore privato. Dal 1° marzo Francesco Benazzi ha lasciato la guida dell'ULSS 2 della Marca dopo 10 anni di notevole impegno che hanno visto un grande cambiamento del volto della sanità trevigiana con l'unificazione delle 3 ULSS, la realizzazione della cittadella sanitaria, la gestione della pandemia e poi l'avvio delle case di comunità e l'Università di Medicina. Dopo l'addio dell'ULSS 2 in molti si chiedono quale sarà il futuro dell'ex DG con alle spalle un curriculum importante, compreso l'Oscar del Ministero per l'azienda sanitaria più efficiente di
d'Italia, ottenuto 11 anni fa quando guidava l'Ulse 15 Alta Padovana. Adesso penso, almeno mi sto organizzando perché non riesco a star fermo, di andare a lavorare nel privato accreditato, cioè in strutture tipo San Camillo o Monastier, che però sono strutture fuori dalla provincia di Treviso, perché avendo lavorato in provincia di Treviso e in provincia di Padova, io sostanzialmente, giustamente, sono incompatibile, per cui devo andare in strutture che sono al di fuori di queste due province. Si parla di Vicenza oppure di qualche altra cosa, comunque sì, spero di riuscire a rimanere comunque nel Veneto. Resta un rapporto speciale con la Marca e Treviso, la sua città, ma soprattutto per quei legami che si sono creati nei 10 anni alla guida dell'Ulse 2. È chiaro che mi mancano le persone dell'Ulse 2, i collaboratori, i medici, gli infermieri, gli OSS, gli amministrativi, cioè tutto quel mondo che ovviamente ti faceva sentire vivo, perché i problemi erano tanti e quindi di conseguenza i rapporti umani erano fortissimi. Mi manca questo, oltre anche il rapporto con la gente che era molto forte, con i problemi delle persone, quindi questo mi manca certamente, però credo che come tutte le cose finiscono, anche le cose belle, e si riprende una nuova vita. Il tema della casa sempre molto importante a Treviso, vediamo l'inaugurazione di 32 nuovi alloggi di Ater. Noi abbiamo 16 più 16 ultimati, qui davanti ne abbiamo altri 16 che abbiamo l'impresa check-in che li sta portando avanti, a brevissimo partiranno altri 16 qui sul lotto a fianco. Abbiamo altri 24 alloggi qua in via La Bassa che sono in fase di ultimazione, quindi andate a capire che più di 30 milioni di investimento sono fondi estremamente importanti e di questi 30 milioni di euro 13 milioni sono delle casse di Ater. Un'inaugurazione a cui il CDA di Ater, giunto a scadenza, teneva particolarmente. Oggi in via Cisole sono 32 gli alloggi completamente riqualificati e in quadrupla classe A che presto saranno occupati dalle famiglie assegnatarie, ma ne saranno completati altri 60. Una goccia nel mare del problema dell'abitare a Treviso, ma che comunque porta il suo mattoncino. Appartamenti da sistemare, se non vado errando, noi ne abbiamo circa 600. Le Ater hanno delle proprietà ex demanio, quindi estremamente vetuste e magari senza impianti di riscaldamento, dove ci troviamo che per riattare, rendere a norma e quindi poter riassegnare abbiamo delle spese che sfiorano i 60-70 mila euro, quindi capite che sono cifre importantissime. Quando noi mettiamo a disposizione 1 milione di euro fai 15 alloggi, non riesci a farne di più. La Regione ha riprogrammato 50 milioni di euro per un intervento strutturato che aiuti comuni e province a dare risposte concrete a chi una casa non riesce a trovarla, pur lavorando regolarmente. Siamo la prima regione che investe rispetto a questo e soprattutto investe in due categorie legate una parte ai riatti e l'altra parte legata al social housing. Credo che sia fondamentale perché a questo bando, perché sono fondi pubblici, andranno sul pubblico dove parteciperanno le Ater, i comuni, INPS, INAIL, le ULSS e le IPAB, sia davvero una grandissima opportunità per fare sistema. Questa è una ricaduta insieme a tante altre che ve ne saranno negli anni futuri. Il diritto alla casa per noi è un valore centrale. Poi c'è un tema caldo toccato dall'assessore Tessarolo, ovvero spesso chi occupa queste case poi non le tratta col dovuto rispetto, spesso danneggiando il patrimonio. Bisogna lavorare parallelamente alla cultura dell'abitare, cioè bisogna mantenerli, è un bene pubblico, è un beneficio che la collettività dà a chi li occuperà, bisogna viverli responsabilmente, conoscendo anche le regole del convivere. Mi è piaciuta la benedizione del Don perché ha riportato proprio a questo, l'abitare non è solo un immobile, non è solo la risposta a un'urgenza o un'emergenza, è anche un vivere una comunità, un condividere delle regole di buon vicinato, un condividere una prossimità che è fatta anche di paletti e non solo di emergenza. Il Parco dello Storga si rilancia grazie a un importante progetto europeo. Sono stati costruiti dei percorsi tematici, 3 percorsi tematici, uno sul tema dei matti, cioè la pazzia legata all'ospedale psichiatrico che era la sede della provincia, una volta era l'ospedale psichiatrico, uno sul tema dell'acqua, in questo parco nascono 2 fiumi, il Piavone e la Storga, che sono 2 fiumi di risorgiva che poi finiscono nel Sile, e poi uno sul tema del bosco che ha una particolarità perché è un bosco piantumato negli anni 90 con dei fondi europei dalla provincia quando ha acquistato il bene. Durante i percorsi si può accedere a dei
contenuti multimediali, cioè a dei racconti e degli approfondimenti che ci accompagnano a scoprire il parco anche in autonomia, nel caso in cui non si sia accompagnati da un educatore o da una guida. Oltre 213.000 euro investiti e una fruizione in crescita, il parco dello Storga si rinnova grazie al progetto europeo Learn Out. Grazie a queste risorse sono stati realizzati un sito dedicato, mappe interattive, audioguide, laboratori per le scuole e una nuova segnaletica. Interventi concreti che migliorano l'esperienza di visita, rendendo il parco più accessibile a cittadini e turisti. Grazie a questo progetto che ci ha visti coinvolti assieme al Friuli Venezia Giulia e all'Austria e ai fondi che abbiamo preso, a questi fondi europei che siamo riusciti a intercettare, la provincia di Treviso è riuscita a valorizzare il parco dello Storga. Dati del 2025 vedono il turismo in crescita di un più 5% rispetto al 2024 e se lo mettiamo in confronto dal 2022 al 2023 stiamo parlando di un più 18%. Michele Genovese, direttore del GAL Alta Marca, sottolinea l'importanza del lavoro in rete e degli investimenti per la valorizzazione del territorio, puntando su educazione ambientale e turismo sostenibile. Lo scopo del progetto è quello proprio di dotare i parchi di strumenti gestionali, di promozione e anche di un edugame per dotarsi di strumenti per poter rafforzare la loro offerta verso i loro destinatari, che sono principalmente i ragazzi per le attività didattiche e le famiglie. Dalla cucina all'emergenza, a Vittorio Veneto gli studenti dell'alberghiero imparano a intervenire nelle situazioni di crisi. Vediamo com'è. A Vittorio Veneto gli studenti dell'alberghiero Beltrame si mettono alla prova con un progetto dedicato alle emergenze. Stiamo facendo fare loro due macro attività. La prima è per una fetta di loro la gestione della cucina e per un'altra fetta di loro, sempre all'interno di questa macro attività, provare a cosa vuol dire un servizio di emergenza. Dall'altra parte stiamo approfittando dell'occasione per dar loro delle informazioni relative al mondo della protezione civile, al mondo dei rischi, del primo soccorso e cose di questo tipo. Durante il convegno Vivere insieme all'emergenza, gli studenti hanno approfondito il ruolo fondamentale delle cucine da campo e del volontariato. È importante insegnare ai ragazzi come si può fare esperienza di una cucina in emergenza ed è stato anche per noi importante riuscire a coinvolgere il territorio e quindi in questo caso la Prealpi Soccorso nonché la Protezione Civile nelle sue articolazioni territoriali, regionale e provinciale e il Comune di Vittorio Veneto. Non solo teoria, proprio per mettere in pratica quanto appreso si è eseguita un'esercitazione reale, simulazione di evacuazione, allestimento di una cucina da campo e preparazione dei pasti, con particolare a riguardo alle esigenze alimentari come allergie e intolleranze. Oggi avevamo un numero importante di sfollati in simulazione, quindi ci siamo adoperati a avere una cucina che sia inclusiva, quindi con dei pasti dedicati a chi è vegetariano, chi è di fede islamica, chi è celiaco, chi è intollerante al lattosio, chi ha allergie alimentari. Quindi per evitare le contaminazioni crociate abbiamo dedicato uno spazio adeguato e sicuro per tutti quanti questi pasti. Un'esperienza concreta per formare cittadini pronti ad aiutare. Mi è piaciuto molto perché abbiamo potuto collaborare tra di noi, appunto questo scambio qua tra i ragazzi veneti e i ragazzi sardi e quindi ha rafforzato le capacità lavorative, pratiche e anche logistiche, infatti ci hanno fatto organizzare il tutto a noi ragazzi. Abbiamo visto la festa dei tifosi del Treviso per la promozione in Serie C in piazza Treviso, parliamo di un'altra festa, ma parliamo del rugby, perché ieri a Monigo la vittoria storica contro il Leinster, la corazzata Leinster ha fatto impazzire il pubblico da record di Monigo, 6.400 spettatori grazie alla nuova tribuna. Era l'ultima gara stagionale in casa per il Benetton e anche l'ultima partita in casa con la maglia dei Leoni per la star Menoncello.
Ultima partita della stagione a Monigo per il Benetton, che chiude col botto. Il 29-26 sugli irlandesi del Leinster di Dublino è una vittoria vera contro una delle 4-5 squadre più forti del mondo, campione in carica dello United Rugby Championship, l'URC come lo chiamiamo noi, e vincitrice 4 volte della Champions. Imbottita di nazionali irlandesi, ieri ne schierava 10, compreso l'intero reparto di terza linea, Doris, Conan e Van der Fleer, il mediano Gibson Park e perfino un All Black, Rieko Ioane. Eppure Treviso ha sfoderato la miglior difesa dell'anno e da lì ha costruito una prestazione perfetta, punteggio sempre in equilibrio, poi il pareggio a 10 minuti dalla fine con la meta di Gasperini, giovane che si fa sempre notare quando entra, e poi il piazzato della vittoria di Umaga all'ultimo minuto. Una vittoria che non servirà per i play-off, distanti 14 punti e ce ne sono al massimo 10 ancora a disposizione, ma una vittoria che ha reso meno amaro l'addio a Tommaso Menoncello all'ultima apparizione in casa. Il centro azzurro, tra i migliori 2-3 giocatori al mondo nel suo ruolo, andrà a Tolosa, probabilmente il club più ricco del mondo. Saluti anche per l'allenatore McRae e parte dello staff. Per altri giocatori e record di pubblico, grazie alla nuova tribuna subito riempita. A Monigo c'erano 6.400 spettatori, davvero molti, sotto gli occhi del sindaco Conte, di una parte della famiglia Benetton, del presidente della federazione Duodo. Martedì il volo per il Sudafrica, che ospiterà le ultime 2 partite di campionato. Inaugurata presso il 51esimo Stormo Estrana la nuova sala multimediale intitolata alla medaglia d'oro al valor militare colonnello pilota Davide Ignazio Franceschetti, che l'8 febbraio 2001, di rientro da una missione addestrativa per evitare una strage, scelse di far precipitare il suo velivolo AMX, che era fuori controllo a causa di una avaria tecnica, in una zona disabitata a Lancenigo di Villorba. La cerimonia si è aperta con la deposizione di una corona di alloro e monumento dei caduti presso il piazzale Bandiera, seguito dallo svelamento della targa, il taglio del nastro, la presenza di autorità militari, dell'aeronautica militare e anche del territorio, autorità civili e associazioni d'arma. Presente alla cerimonia i figli del colonnello Franceschetti, tra cui il capitano pilota Andrea Franceschetti, che nel suo intervento ha ringraziato lo Stormo per mantenere viva la figura e il sacrificio fatto dal padre. Siamo in chiusura. Prima di lasciarvi, come sempre, al servizio che ripesca i momenti salienti della nostra storia raccontati nell'archivio di Antenna 3, dobbiamo ricordare che oggi sono 40 anni, 26 aprile 1986, dal disastro nucleare alla centrale di Chernobyl, l'esplosione radioattiva che colpì, oltre al territorio dell'allora Unione Sovietica, anche gran parte dell'Europa, Italia compresa. Fu un incubo per la paura delle radiazioni della nube radioattiva che colpì l'Italia e, come tutta l'Italia, anche il Veneto, e che portarono a ordinanze e controlli ovviamente anche nelle nostre zone. E allora un incubo che rimase per anni. Sicuramente nel primo anno, tra l'86 e l'87, questa paura era fortissima. Allora al 1987 torna questo servizio che ha trovato il nostro Lucio Zanatto nell'archivio per raccontare come si viveva un anno dopo Chernobyl, ancora con tanti timori, e con questo ci salutiamo e vi lascio poi al meteo. Arrivederci. Chernobyl un anno dopo e la paura continua, come quella che viene di giorno in giorno alimentata dal timore che alcuni animali siano stati nutriti con fino maggese, o per dirla in modo accessibile per tutti, con foraggi contaminati dalle radiazioni. Per fare un esempio, potrebbe anche essere stata in certi, purtroppo non quantificabili casi, disattesa la prescrizione contenuta nella circolare 37 della Regione Veneto, in base alla quale si invitavano gli agricoltori a non somministrare agli animali il fieno di primo sfalcio, ossia del maggio-giugno 86, prima del gennaio di quest'anno, e comunque a diluirlo sempre con fieno di secondo e terzo taglio. Al riguardo, i responsabili dell'Ispettorato Provinciale dell'Agricoltura allargano le braccia. Da noi interpellati non nascondono un certo imbarazzo, sostengono comunque di aver fatto sempre il loro dovere, di aver svolto opportuna e capillare opera di informazione dovunque, ma di non poter offrire nessuna sicura garanzia di ottemperanza nell'impossibilità di operare dei controlli sugli allevatori. Devono pur alimentare il bestiame,
se seguono queste indicazioni, che evidentemente saranno state date a ragion veduta, e non dovrebbe produrre conseguenze per il latte che viene prodotto. Naturalmente la possibilità che questo non venga ottemperato può anche esserci, ma siamo oramai ad 1 anno di distanza. Dunque bando agli allarmismi, anche se non ci vuole davvero molto ad immaginare le conseguenze del mancato rispetto di elementari norme antiradioattività. Ma a proposito, seppur non è possibile operare determinati controlli, si può almeno sapere, a 1 anno di distanza, qual è la situazione in fatto di residua radioattività in agricoltura? Certe ordinanze, emesse recentemente dai sindaci della sinistra Piave, alimentano infatti la preoccupazione. Se vogliamo essere più precisi per dire che c'è ancora residui di radioattività, non lo sappiamo, perché se si tratta dello stronzio sappiamo che l'esaurimento avviene in un periodo limitato. Se parliamo del cesio si sa, almeno per sentito dire, che la persistenza è addirittura di decine d'anni, si parla addirittura di 40 anni. Ecco, sotto questo profilo, dal punto di vista pratico, non lo so se si devono prendere misure, che misure per evitare, capito, eventuali forme di inquinamento radioattivo.